Fuori al balcone di casa mia. Mi sento sola. Vado fuori al balcone. Alzo gli occhi al cielo e vedo le stelle. Oh, stelle. Perché state lì a guardare? Voi vedete e non fate nulla. Perché? Peccato che non potete parlare. Siete irraggiungibili. Vi vediamo senza potervi toccare. La vostra vita è bella. Non avete pensieri, dolori. Vivete nel mistero e nella curiosità degli uomini. La mia compagnia e la mia fantasia siete voi. Voi non fate male. Si può ancora credere. Sognare che tutto può succedere.